più di 80 km di sentieri, il Parco Naturale Regionale di Portofino offre innumerevoli escursioni di diverse lunghezze e difficoltà. I sentieri presentano un ecosistema vario. Mentre nella parte interna, pini, lecci, acace, carpino, rovere e castagni costituiscono la gran parte della vegetazione, nella parte a sud, più esposta sul mare, è prevalente la macchia mediterranea, con corbezzolo, lentisco, mirto, ginestra e euforbia. Per finire, sul versante roccioso, esposto direttamente al vento e al salino del mare, troviamo sedum, timo e finocchio marino. Non manca la zona umida, dove muschi, funghi, capelvenere e felci regnano incontrastati. Le felci sono per lo più concentrate in alcuni punti e se ne contano circa 30 specie. Il parco può risultare disordinato. In realtà molti tronchi vengono lasciati a decomporsi naturalmente al suolo al fine di rispettare la biodiversità. Il parco di Portofino è ricco di piccoli corsi d'acqua che percorrendo le valli e le insenature del monte giungono fino al mare. All'interno del parco di Portofino si trovano due perle liguri. Il primo è il piccolo abitato di Portofino. Il secondo è la baia di San Fruttuoso, con la sua famosa abbazia raggiungibile a piedi o via mare. Innumerevoli sono le strutture presenti nel parco, alcune funzionanti, altre in disuso, a testimonianza della vita che fu. Ad esempio il semaforo nuovo, il semaforo vecchio, le batterie militari della Seconda Guerra Mondiale e inoltre il mulino del Gassetta. Il parco è fruibile tutto l'anno. In autunno i colori si scaldano e regalano tonalità completamente diverse. Le foglie cadono e lasciano ovunque un tappeto soffice su cui camminare. Poi, alzando gli occhi al cielo, a dicembre si vedono i rami spogli, ma il suolo continua a regalare macchie di colore, con muschi e licheni.